Un utente di GIMP Italia ha chiesto come inserire un testo lungo un tracciato di forma ellittica facendolo partire da un punto preciso dello stesso tracciato. Allora, per farlo ci selezioniamo la nostra forma ellittica, ovvero ci andiamo adesso a creare un tracciato di forma ellittica. Selezioniamo la finestra dei tracciati e diamo selezione a tracciato. Lo rendiamo visibile, CTRL SHIFT A per eliminare la selezione. Andiamo a inserire il nostro testo. Io amo il forum GIMP Italia. Con l'editor abbracciamo il nostro testo. E se noi da livello testo lungo il tracciato andremo a vedere che il testo si andrà a posizionare in un punto, partire da un punto che noi non abbiamo prestabilito. Per farlo partire da un punto che noi stabiliamo, procediamo in questa maniera. Allora, adesso eliminiamo il testo a tracciato, selezioniamo lo strumento tracciati, selezioniamo il tracciato e ipotizziamo di voler far partire il nostro testo da questo punto sulla estrema sinistra. Che facciamo? CTRL SHIFT ed eliminiamo i pezzi in più del tracciato. Ok? Praticamente il testo andrà dal punto, si inizierà da questo punto e andrà a finire a quest'altro. Ok, allora adesso facciamo, poiché ho abbracciato con l'editor di testo tutto dall'alto in basso il nostro testo, il testo si andrà a posizionare al centro del tracciato. Allora, livello, testo lungo il tracciato. Un attimo che sposto il testo che dà fastidio. Come potete vedere, il testo è partito da questo punto e si è predisposto al centro del tracciato. Se noi volessimo che il testo andasse sopra il tracciato, andiamo, allora eliminiamo il testo lungo il tracciato, selezioniamo l'editor di testo, allarghiamo l'editor e livello testo lungo il tracciato, vedete che si è posizionato in alto. Se invece volete che si posizioni in basso, eliminiamo sempre. Spingiamo in basso il nostro testo. Livello testo lungo il tracciato andrà in basso. Con questo è tutto, un saluto da LongoGo. Ciao.